Nica la macchina ora Presto dentro Grazie comando mandatemi le informazioni Tuo amico Tyson non ha idea di cosa l'aspetta Manderò un'unità aerea a controllare Ci portiamo sul posto, lo prendiamo e ce ne andiamo 55 allontanatevi, non allontaniamo il nostro arrivo Ricevuto Sfonda la porta Mendoza Sapete che serve un mandato per questo? Fate i bravi ragazzi Cos'è? Hai imparato a memoria i tuoi diritti Senti non vogliamo arrestarti ma devi venire via Prendo la mia roba Ehi, mi spiacerebbe dirci che cazzo succede Sai come passo le mie giornate? Al computer Non vado per le strade da un sacco Questa è una guerra senza esclusione di colpi E pare che io stia dalla parte dei perdenti Non so altro Parliamone dopo Ok La merda Mi ha presa È grave Cazzo Oh cazzo Ok, tampono la ferita, va bene? Ok Don't forza, puttana Lo so, lo so Tieni duro Non siamo qui per te Spir Non ti lascio Fa un culo Provate, Taito Provate, mi spira Cazzo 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 Ok Ok Kai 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 Kai, guardami Kai, resta con me Vai da Bolling Cazzo Bolling Ok Cazzo Bolling Merda! Kai! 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 Cazzo! Kai resisti! Si! Oh! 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 Un'arma! Giù! A stanna! Siamo poliziotti, poliziotti! Per ferita! Credo abbia preso un'arte negli atti! Sei fortunata a non esserti disanguata Maninato, ora! Buonasera anche a voi Detective, conosci quest'uomo? Oh, lui? Sì, è uno che lavora al computer